voglio vincere ti ho bagnato fortuna non fa freddo andrea pantaloncina gente quanta gente si è entrante quasi che è successo dai un ombrenino ti stai riprendendo anche però attenta quello che dici attenta quello che dici non è un problema ormai è recuperabile ma piove ma piove ma che vuoi da me Basile ma quando inizio la partita l'ombrello lo chiudo ecco eccolo Basile Basile sta fatando vedi qua la formazione andrea la formazione è loro è nostra grazie grazie grazie